Si parte per la seconda tappa, la Palermo-Taormina di chilometri 274. La tappa che ci deve portare a Taormina offrirà ai corridori un primo assaggio delle salite che i corridori dovranno affrontare. Si va ai 1145 metri del passo Mandrazzi, a pochi chilometri dalla conclusione. Sulle prime asperità della giornata tutto il gruppo è compatto, si viaggia a una velocità tranquilla. Rick Vastenbergen vince un primo traguardo volante di 100.000 lire. Da questo sprint nasce una fuga che non avrà però successo. Astro il biellese, che stamattina è imbronciato perché ha perso il compagno Petrucci, già ritiratosi dopo la prova di ieri, va alle spalle del belga. Coppi nella sua maglia rosa appare non in buone condizioni fisiche. Koblet anche lui va a vincere un traguardo volante. Siamo al rifornimento di patti e qui succede l'imprevedibile. Fausto Coppi, che già non sta bene, non può toccare cibo e comincia la sua crisi. Ne approfittano e vanno in fuga Minardi, Astro, Baneste, Clerici, Biagioni, Worting e Benedetti. Prendono subito un grosso vantaggio. A questo punto la nuova maglia rosa è il rosso crociato Clerici, ma quando la salita verso il passo Mandrazzi si fa dura, Clerici cede anche per una foratura e restano solo al comando uno scatenato Minardi, Astro e Worting. Ancora qualche strappo terribile di Minardi e l'alfiere dell'Alegnano è solo. Sente il profumo della vittoria e anche di quella stupenda maglia per cui si affrontano tanti sacrifici. Sul passo l'aria frizzante e le nuvole basse. Sono le 13:32. Minardi ha un vantaggio di 2 primi e 30 secondi sull'olandese Worting. 3 primi e 20 secondi su Astro, a 5,57 su Clerici, oltre 7 su Magni, Fornare e altri. Minardi ora vola solo verso Taormina. La gente siciliana con il suo caldo incitamento lo sospinge verso il traguardo. Arrivo di Koblet, 11,5 per quello di Coppi. È stata una tappa sconvolgente, ma non dimentichiamo, il giro comincia sempre domani.